Sempre più spesso, dopo quasi 30 anni di attività, mi capita di visitare pazienti che lamentano dolori muscolari e articolari al risveglio, mal di testa, tensione cervicale e usura dei denti. Questi sintomi sono da riferirsi ad una patologia del sonno chiamata bruxismo. Ma cos'è il bruxismo? È un movimento, un'azione involontaria di digrignamento dei denti che avviene principalmente durante il sonno e in questo caso sarà associata ai cosiddetti microrisvegli, anche se esistono altre forme di bruxismo durante il giorno. Ma come possiamo diagnosticare il bruxismo? Fino a pochi anni fa il bruxismo del sonno si diagnosticava in base all'usura dei denti. Però se il paziente aveva smesso di bruxare 6 mesi prima, il dentista non aveva modo di scoprire se la patologia fosse ancora presente. Oggi, grazie alla tecnologia, siamo in grado di eseguire una verifica attraverso uno strumento portatile che è in grado di misurare sia il numero delle contrazioni muscolari che la frequenza cardiaca associata ad ogni evento di bruxismo. Studi recenti hanno infatti dimostrato che il bruxismo durante il sonno presenta una sequenza ben precisa durante la notte, caratterizzata da un microrisveglio, un aumento della frequenza cardiaca a cui segue sempre una contrazione ritmica dei muscoli masticatori. Quando abbiamo tutti questi parametri possiamo definire quell'episodio come episodio di bruxismo. Il nostro studio si è quindi dotato di questo sistema innovativo, cioè di un apparecchio in grado di registrare simultaneamente l'attività dei muscoli masticatori e la frequenza cardiaca. Le registrazioni sono effettuate direttamente a casa del paziente di notte. Grazie al software di analisi computerizzata, lo specialista può visualizzare i risultati delle registrazioni automatiche ed effettuare una diagnosi in modo semplice e rapido, usufruendo di specifici indici che ci danno il livello di gravità degli episodi. Inoltre, siamo in grado di identificare un paziente digrignatore da un paziente serratore. Questa informazione è molto importante perché risulta fondamentale per confezionare il bite più opportuno, cioè per progettare quel dispositivo che proteggerà la dentatura e che deve essere sempre prescritto da un odontoiatra.